Cari amici di Mestre e di Venezia che ci seguite sui social, buongiorno e ben ritrovati. Allora oggi è domenica 19 aprile 2026, stiamo andando verso le elezioni comunali di Venezia che si terranno il 24-25 maggio prossimi e niente, siamo qui, ci ritroviamo per il nostro appuntamento settimanale circa. Io allora oggi ho fatto la sintesi della puntata di Focus di venerdì 17 aprile 2026, nella quale c'era come ospite il candidato sindaco di Prima il Veneto, Pierangelo Del Zotto. Vi invito a visionare questa puntata visitando il nostro canale YouTube, di cui vi lascerò il link come sempre qui sopra in descrizione. Oggi invece andremo a vedere assieme, se avete tempo e voglia di seguirmi, la rassegna stampa di quelli che sono i nostri comunicati stampa. Allora, per esempio, cominciamo da questo di qualche giorno fa, pubblicato credo dal Gazzettino. Il titolo è: Del Zotto propone un patto con le fondazioni. Aperte virgolette. Cultura come infrastruttura civica, non come slogan. Chiuse virgolette. Un patto lo chiede pure Pierangelo Del Zotto, candidato sindaco, lo ripeto per l'ennesima volta, di Prima il Veneto. Cosa dice il nostro candidato? Dice che, in cambio di certezze regolatorie, tempi chiari, collaborazione nella programmazione, ognuna di loro dovrà contribuire, si riferisce alle fondazioni naturalmente, ognuna di loro dovrà contribuire a obiettivi misurabili di interesse pubblico, come ad esempio borse di studio, residenze e studi d'artista, progetti nei quartieri, apertura degli spazi cittadini e scuole. È su questo terreno che si vede la differenza, continua il nostro candidato Pierangelo Del Zotto, è su questo terreno che si vede la differenza tra chi usa la cultura come slogan e chi invece la considera una infrastruttura civica. Ecco, come sempre vi lascerò lo screenshot di questo articolo qui sotto nei commenti, però vi invito anche a visitare la pagina Facebook di Pierangelo Del Zotto. Continuiamo, vedete c'è un altro articolo, questo che riguarda invece le case pubbliche, deduco che sia stato pubblicato dalla Nuova Venezia, dice: case pubbliche bloccate da 760 giorni, famiglie in attesa per colpa del comune. Allora, che cosa dice? Lo stop alle assegnazioni di case pubbliche torna a fare capolino in campagna elettorale. A sollevare nuovamente la questione è Pierangelo Del Zotto, candidato sindaco per la lista Prima il Veneto. Aperte virgolette. Venezia vive un dramma abitativo silenzioso ma devastante. Da 760 giorni, quindi oltre 2 anni, il Comune non effettua assegnazioni ordinarie di alloggi di edilizia residenziale pubblica, la famosa sigla ERP, lasciando dunque centinaia di famiglie in una graduatoria sospesa e famiglie in condizioni di grave disagio senza nessuna risposta concreta. Chiuse le virgolette. L'origine del blocco risale addirittura alla sentenza numero 67 del 2024 della Corte Costituzionale, quindi che risale all'aprile 2024. Questa sentenza ha dichiarato illegittimi i criteri regionali discriminatori basati sul requisito della residenza quinquennale. Il Comune ha sospeso in autotutela la graduatoria provvisoria del bando del 2025, che attende ancora la definitiva rimodulazione. Verranno sottratti i punteggi illegittimi riconosciuti in precedenza e le famiglie si ritroveranno a scorrere la nuova graduatoria per il nuovo ordine di merito. A gennaio, con la recente sentenza della Corte d'Appello di Venezia che ha confermato l'illegittimità della legge regionale che prevede punti aggiuntivi a chi risiede nel comune di Venezia in Veneto, i tempi rischiano di allungarsi ulteriormente, come ben sappiamo. La graduatoria provvisoria, stilata da Cafarsetti dopo la pubblicazione del bando nel settembre scorso, dovrà quindi essere rivista e riformulata. La lista definitiva di potenziali beneficiari potrebbe essere pronta entro aprile. Insomma, tempi più lunghi anche per Cafarsetti, che a settembre scorso aveva emanato un nuovo bando che, tra le condizioni, prevedeva appunto un nuovo punteggio aggiuntivo per gli anni di residenza. Il nostro candidato sindaco Del Zotto di Prima il Veneto cosa dice? Fa i conti e dice, aperte virgolette, 557 giorni erano già una vergogna a settembre del 2025. Chiuse virgolette. Continua, aperte, oggi siamo oltre i 760 giorni di blocco. Famiglie che aspettavano un tetto da anni ora rischiano di perdere posizioni per vizi amministrativi, in un contesto di domanda abitativa crescente e offerta pubblica assolutamente inadeguata. Continua, i dati ufficiali parlano chiaro, nel 2024 le assegnazioni ERP erano state solo 37, crollate addirittura a 8 nel 2025 e limitate alle emergenze abitative. L'attuale amministrazione ha spento le speranze di centinaia di famiglie in graduatorie. Vi invitiamo come sempre a riflettere e ad analizzare attentamente le persone che ci sono candidate nelle liste elettorali, perché ribadisco io personalmente questo, perché in questo periodo Ghese tanti disperati in cerca di uno stipendio, seppur misero, da parte dell'amministrazione pubblica. Come sempre io vi saluto, sono Francesco Vianello, candidato consigliere comunale con Prima il Veneto a sostegno di Pierangelo Del Zotto. Ciao a tutti e a presto.